Marco Talpa dirigeva una banda di orchestrali strani come il vento, fischiatori sordi come i sogni e cantanti muti come pesci. C'è chi entra nel decorativo e rovina ogni naturalezza, e chi perde la voglia di esser vivo nei silenzi di gretta freddezza. La realtà a volte è scadente come i film che escono a Natale. La speranza è una trappola per vinti o per quelli che vegliano il bicchiere. Benvenuto, conte di Cagliostro, all'ospizio si mastica buon cibo, nei salotti offrono eresia e l'assenzio è fornito con la flebo. C'è chi è stufo della simmetria, perché il tempo come in Africa è sommario. Le campane scandiscono visioni di un treno che viaggia fuori orario. La bottega del Verrocchio inventa l'arte, il Leonardo dona all'anima al dipinto. Non è facile cogliere i dettagli se non si ha la pietà di un santo. Pulcinella viaggia senza tempo, con la faccia di chi si vuol mostrare, col rimpianto che tutto era bello e i poeti rimavano col mare. Eleonora affetta dalla smara, dalle nebbie serali dei canali, dal fluttuare in torbidi acquitrini dei temi di squali di boudoir. Andare avanti a servizio di illusi figuranti. L'overture è un macabro silenzio che il sultano impone ai musicanti. C'è chi beve con la donna del ritratto e si pente a volte d'aver visto il film. Ogni femmina ha un asso nel corsetto e un disco di Crosby accanto al gin. A tribordo fu avvistata una sirena che nessuno osò dare del tu. Navigare a vista in mezzo ai grattacieli fu una scena del tutto underground. Se combattersi l'un l'altro è un mestiere, non è certo per censo per virtù. Navigare a vista dentro un buco nero nel deserto di buzzati da un oblò. C'è chi fa una torta dentro una trincea e chi spegne le candele con il phon, chi non trova mai le giuste parole e ricorre a un buffo gramelò. La pietra in natura si ribella, va spogliata per trovare le sue forme, si modella come la vita, si rifiuta e non si sa che farne. Tra il divino e l'umano c'è un viaggio, una strada perduta da quel dì. Resta l'opera fissata sulla volta in cui Dio l'uomo benedì. Se tu vuoi parlar di me fallo con cura, ma esagera con la cattiveria. L'astio in fondo non mi fa paura, l'ipocrisia è figlia della guerra.